La sua mia nipote Dennis, tieni la dura! Dennis! Dennis, per così! Dennis! Dennis, sotto! No! Dennis, dai ragazzi, forza che ce l'ha fatta eh! Sparghi il culo! Dennis, dai! Vai dentro! Dai, va tutti! Tira, tira, tira! Dai, vai dentro, dai! Nieto! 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 Leo, dai, che tu va! Dai! Dai, non, bravo! Dennis! Todo el trio! Dennis, dai tu va! Di questo! Dai, di questo! Ok Dai, dietro! dai ragazzi forza vai che ce la fai dai ragazzi calcio d'angolo è nostra calcio d'angolo è angolo Lili no no non vedo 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 dai ragazzi dai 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 bravo non vedo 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 vai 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 non vedo non vedo non vedo non vedo non vedo non vedo non vedo